Siamo nel secondo incontro di questa nuova fase dei nostri incontri, no? E il primo abbiamo parlato un poco degli archetipi in generale, no? E oggi cominciamo già a vedere una base archetipica che io credo che è la base più importante nel senso di capire gli archetipi in generale, che sono le danze yin yang. E così vediamo un poco qual è l'importanza e come questo simbolismo yin e yang sta presente nei nostri classi e come possiamo vedere questa dimensione archetipica che sta proprio dentro del modello teorico, però che si manifesta anche nelle danze. E così possiamo pensare che tutta la struttura, non soltanto teorica, come motora e archetipica di biodanza, sta basata molto su queste due dimensioni, che sono dimensioni che viene dalla cultura orientale, del Tao, che rappresenta una pulsazione della vita. E così possiamo pensare in energie che sono complementari, che una va si trasformando in altra. E così la energia Yin come un'energia di recettività, una energia di entrata in un mondo sensibile, in un mondo di dolcezza affettiva, di un mondo più amniotico. E dopo l'energia Yang che c'è da avere più con apertura di spazio, di presenza nel mondo, di manifestazione nel mondo. E noi sappiamo che tutti noi abbiamo queste due energie, e questa energia sta presente in tanti aspetti della nostra vita, che in alcuni momenti siamo più sulla energia Yang e altri momenti siamo più sulla energia Yin. Possiamo pensare che questo c'è aspetti incluso fisiologici, ok? Però possiamo percepire che gli archetipi sono costruiti su queste due dimensioni anche. Non è che un archetipo sia soltanto yin o soltanto yang, sempre avrà queste due polarità negli archetipi. Però possiamo utilizzare questa, questa forma di riflessione, questi paradigmi per pensare le sfumature del proprio archetipo, ok? E così, quando lavoriamo la energia yin e yang, stiamo lavorando su un qualcosa che sta sempre cambiando. La energia yin yang è una pulsazione. Possiamo, per esempio, dedicare una classe di biodanza più a un'energia o altra. Di- Posso constatare che il mio gruppo c'è un bisogno di andare, rinforzare più l'identità, di andare più verso la vita, di aprire più spazio o di essere capace di dare limiti. Io lavoro più l'energia Yang o che necessito nel mio gruppo lavorare più un aspetto di sensibilità, di dolcezza, di carizia, di abbandonarsi e così lavoro più l'energia Yin. Però io devo pensare questo in una forma globale, non è che io vado a fare questa pulsazione necessariamente in una unica classe. Posso fare questa pulsazione in una unica classe, però questa pulsazione posso costruire dentro di un progetto che sto sviluppando con il mio gruppo. Dentro, per esempio, di una struttura di stage.
Dentro di una struttura di stage io posso dedicare una parte delle stage più concentrata sulla energia Yang. Dopo, in algum momento, devo fare una compensazione, devo andare verso l'altro estremo e dopo posso novamente pulsare per l'altro, ok? Però noi lavoriamo su questa pulsazione. Come ho detto, alcune volte sarà nella stessa classe, nella stessa proposta di serata. In alcune volte sarà dentro di un progetto più grande che è un percorso del gruppo settimanale, uma percezione dei bisogni dei partecipanti o un progetto dentro di una struttura di stage dove sto lavorando un determinato argomento che va di una parte più yang per un'altra più yin. Io posso incluso prendere un determinato archetipo e percepire quale è la struttura, la manifestazione più yang di questo archetipo e questo diventa danza e dopo anche con la manifestazione più yin di questo archetipo e diventa danza anche. E così dentro di una struttura di stage che posso creare su una immagine archetipica, io posso percepire queste sfumature. Le sfumature, è interessante capire le sfumature, no? Per esempio, quando sto lavorando sugli elementi, io posso, per esempio, fare una danza di fuoco e pensare, no, il fuoco è l'energia yang, perché facciamo una relazione con il modello teorico di biodanza sta nel reforço della identità, né? Nella coscienza aumentata della identità. Però il fuoco c'è sfumature, il fuoco può essere un incendio, può essere il focolare, e così abbiamo tutto un spettro che è più yin, più yang, e che c'è un passaggio fra questo, no? La stessa cosa, per esempio, possiamo fare una relazione fra yin e yang mettendo come yin è il freddo, yang è il caldo. Il freddo congelante, il caldo che ti brucia. Però non abbiamo soltanto questi due massimo, abbiamo un passaggio. Siamo sempre a fare un passaggio, è una cosa che sta in costante movimento. E per questo è possibile di avere tante sfumature su qualche dimensione archetipiche. Bene, nel modello teorico, no? Abbiamo qua, scusa che questo modello sta in portoghese, però noi tutti conosciamo, no? Il modello in sé, quello che ho in portoghese, però abbiamo qua la polarità, di coscienza aumentata e regressione. Noi facciamo il proprio modello teorico, fa questa pulsazione fra yin e yang. E c'è questo periodo di passaggio che si chiamano trans di uno per altro, tanto nella dimensione di coscienza aumentata alla regressione come di regressione a coscienza aumentata, che è questo transi sono questi sfumature, queste mille possibilità di trasformazioni e pulsazioni costanti. mm? E queste pulsazioni possiamo dire che sono le chiavi per leggere i movimenti. Quando ci movimentiamo, il nostro movimento fa questa pulsazione. Nelle danze esistono questa pulsazione. E così nella propria classe di biodanza, no? Nella struttura fisiologica abbiamo questa curva, la curva fisiologica che in realtà
Se sdraiamo il modello teorico, abbiamo esattamente questa curva, ok? La curva è la pulsazione del modello teorico, e che è visibile, quando estraiamo questo modello, e così la curva è esattamente questa pulsazione. Noi abbiamo le danze Yang, pensiamo, le danze Yang. Le danze Yang, come che sono le danze dove la mia manifestazione come identità, come mia manifestazione nel mondo, sta completamente presente. Sono le danze dove io cerco, di rinforzare questa manifestazione. Sono danze in generale, no? Quello che succede nel nostro corpo. Il tonus muscolare è aumentato, esiste una tonicità che si sente fino alle estremità del corpo, occhi aperti, e le danze yang, quelle danze che chiamiamo yang, la danza yang, sono esattamente questo, però esiste una quantità grande di danze che hanno queste caratteristiche, aumenta il tonus muscolare e occhi aperti, azione nel mondo, eh, movimenti che percono un poco il rotondo per stare più angulosi. E questo, la tradizionale danza Yang c'è queste caratteristiche, però mm, esiste altre danze che hanno caratteristiche simili, che sono, diciamo, altre dimensioni archetipiche che siamo a lavorare, soltanto che anche se sono altre danze, sono yang anche, ok? Hanno una quantità di yang, una presenza yang più costante, no? La stessa cosa con la danza in, e così la danza in è una danza più sensibile, dove la sensibilità bassa il tonus muscolare, il linguaggio dei gesti più poetici, esiste uma sensorialità molto fina, molto dolce, occhi chiusi, una possibilità di abbandono, il maxillare diventa più sciolto, il ginocchio si rilassa più, o anche la danza può essere più nel pavimento, no? Bassata, e così esiste le danze la danza in che lavoriamo questi aspetti, però esiste una infinità di danze che non chiamiamo danza in, però esiste l'energia in manifesta, e così possiamo dividere le nostre danze fra danze che sono più yin, più yang, o che sono un passaggio fra yin e yang, così come esistono le danze yin e yang, dove danziamo dentro di una stessa musica, possiamo sviluppare la nostra capacità di percepire i momenti di aprirsi, di andare per il mondo, e il momento di raccogliersi e stare più percettivo, più sensibile. Nella stessa danza esistono queste due sfumature che pulsano, è proprio il vissuto della pulsazione. E esistono una infinità di danze che hanno questi due aspetti. E che non chiamiamo di danza yang, però sì, possiamo guardarli
siamo a lavorare questi due aspetti. Perché è importante capire questo? Perché alcune volte, per esempio, vediamo che il nostro gruppo c'è bisogno di lasciarsi andare più, abbandonarsi di più, di sviluppare proprio più la sensibilità, la recettività. Io posso lavorare questo facendo una classe che c'è la danza in, però io posso utilizzare tante altre danze che hanno la caratteristica in, mm? Sem lavorare necessariamente la danza in sé. Mm? E così vediamo alcune danze dove si manifestano queste possibilità. Mm? E così, un, un momento che non è la danza yin yang, però che le danze sono costruite su queste due polarità, sono i movimenti di fluidità. Mm? Le danze fluide sono pulsazioni costanti, dell'energia yin yang. Questo è molto, molto evidente quando facciamo le sequenze. Sequenza 1, 2, 3 di fluidità, è super evidente che si costruisce questi movimenti yin yang, è la pulsazione di questi movimenti. Però di queste danze basiche, sequenziali, abbiamo dopo tanti, per esempio la danza libera di fluidità, fluidità con immagini, fluidità a due, in gruppo, però capire che queste danze fluide, sono composti sempre di queste due polarità che si manifestano pulsando tutto il tempo, ok? E così non è per caso che le sequenze di fluidità lavorano giusto su questo. I movimenti, la sequenza 1 proprio è la costruzione del Tao. Mm? E così è molto interessante vedere che siamo a lavorare giusto su questa pulsazione, anche se non è la danza yin yang, però è una danza yin yang di altra forma, ok? E dopo possiamo vedere la energia yin yang come principi archetipici che vanno a stare in danze che hanno basi archetipiche. La propria danza yin yang è una base archetipica generale. E così possiamo vedere la questione del maschile e femminile. Questo è abbastanza delicato, ok? Perché? Perché non si tratta di fare, per esempio, i maschi fare una danza maschile e le femmine fare una danza femminile, ok? Perché sennò quello che possiamo stare in questo senso è rafforzando i stereotipi di genere, ok? E così, quello che possiamo pensare quando pensiamo in maschile e femminile, che è un rapporto che si fa molto in biodanza, già è stata fatto più, oggi c'è una modificazione di questi concetti, no? Possiamo pensare che così come abbiamo dentro dell'energia yin yang una pulsazione fra una energia e altra, entrando in un estremo, entrando in outro, e questo si manifesta dentro di una persona, di un individuo, no? Alcune volte questa manifestazione più yang
alcune volte più yin. Anche questa manifestazione maschile e femminile di un punto di vista archetipico, possiamo vedere che questa pulsazione può stare presente in maschi, in femmine e in tutta la diversità di manifestazioni umane. Non necessariamente è incluso una contraddizione dire questo, no? In maschi e in femmine, in tutte le sfumature della possibilità di manifestazione umana, ok? E così non trasformare le danze in un rinforzo di stereotipi e sì portare le danze come una possibilità di conoscenza di come io posso manifestare questa energia fluendo fra questi archetipi maschili e femminili, e così entrare in questi ponti, in questo visto come archetipi. Però io in questo momento di mio lavoro, io consiglio anche a utilizzare altre terminologie, ok? Non utilizzare maschile e femminile, però utilizzare altre terminologie che permettano alla persona si identificare come si sente, perché queste due terminologie sono molto cariche di stereotipi culturali. mm? E quello in biodanza che vogliamo è trascendere questo, no? E per questo è importante fare una riflessione su questo tema, che non è il tema esatto del nostro video, no? Del nostro incontro, però è un punto importante di fare una riflessione. Dopo, dentro di una connotazione archetipica che io credo che può aiutarci a capire meglio questo che era la discussione della lamina anteriore, possiamo pensare in animus e anima. E così che è questo principio eh, junghiano dove la nostra anima può si manifestare tanto dentro di un'energia maschile come un'energia femminile, ok? E così questa possibilità più fluida, di che per una manifestazione più yang nel mondo sempre c'è un correlativo più internamente e ao contrário ele stesso. Così quando io incontro una persona che io guardo e dico, guarda, questa persona c'è una manifestazione tanto sensibile, tanto dolce, non pensare che la persona intera è sempre così, che esiste un qualcosa di molto ehm, eh, ehm, chiamo molto young, no? Molto dentro di questa persona, una manifestazione molto più contundente, meno sensibile, più contundente, che questa persona è capace di questo. Così possiamo, diciamo che non rotolare le persone per un aspetto esterno o per una qualità di comportamento pensando che questo che la persona manifesta nella sua quotidianità o manifesta nel gruppo è sempre così. La persona sempre c'è più, diciamo, un universo molto più grande e quello che vogliamo è scoprire questo universo, dare potenza a questo universo che è molto ampio. Dopo possiamo vedere nelle danze, no? Questo passaggio fra yin e yang, nelle danze che hanno più contrazione, e più espansione. Esistono danze che sono molto espanse e altre che sono più
contrabile e esiste danze che fanno questa pulsazione fra contrazione e espansione. Mm? E dopo anche il tono muscolare che c'è da avere con questa pulsazione, un tono più delicato, più morbido, che c'è da avere con i momenti più in della danza. Il movimento più di un tono più elevato, come ho detto, un tonus muscolare che aumenta, e così las danças le parti delle danze che sono yang. La stessa cosa è l'angolare, il rotondo. Possiamo pensare che la energia yang c'è da avere, si manifesta molte volte, non è una legge questo, no? Però va a si manifestare più angolarmente e il movimento yin più rotondo, però può succedere di essere diverso, ok? Non è che nella nostra consigna tu stai propondo una danza con caratteristiche yin e così deve dire necessariamente che il movimento deve essere rotondo, può essere che no. Possiamo anche provare di angolare con yin e fare il rotondo con yang, è una possibilità, ok? Per come caratteristica generale, in generale, l'angolare c'è più rapporto con le danze yang e il rotondo più con la danza yin. La voce anche può manifestarsi in queste energie. Quando lavoriamo con la voce, biodanza e voce, no? E così, in questo caso, anche possiamo lavorare di una forma più yin e più yang attraverso della voce. Quando danziamo, per esempio, le sincronizzazioni, tutte le danze che sono sincronizzate o le danze che sono, per esempio, danze a due, come una fluidez a due, sempre vanno a fare una pulsazione in yang. Questo è fondamentale per fare la comunicazione fra queste due persone, ok? E così questa pulsazione fra ricettività e, e proporre. È interessante stimolare che la persona, che le partecipanti possano sempre avere queste due modalità di espressione a due o in gruppo. Noi sappiamo che alcune persone hanno difficoltà di proponersi, sempre si lasciano portare. E alcune persone sono molto autoritarie, vogliono sempre condurre. E così fare questa pulsazione è imprescindibile per poter generare comunicazione, poter generare vincolo e sintonia fra i partecipanti. E questo c'è una conseguenza a livello personale importantissima. Le danze yin yang, sono molto importanti dentro della espressione e dell'integrazione dell'identità. Le danze espressive, sempre vanno a contenere questa pulsazione fra queste due energie. Quando una persona si specializza molto in una energia o outra energia, perde espressività. Per esempio, una persona che sempre si espressa molto yang perde una sintonia più delicata delle relazioni, no? La persona che sempre si manifesta molto dolcemente perde una dimensione della sua espressività e così quando lavoriamo la espressione è molto importante stimolare le danze che vanno
tanto in una polarità come in altra, passando, facendo il passaggio e la integrazione di queste due forme polari, no? Che sono complementari, che vanno pulsare. Mm?